più difficile costruire una legal tech o più difficile farla capire al mercato italiano? Beh, costruire una legal tech è un'opera di ingegneria alla fine, farla capire al mercato è una poesia. È difficile la seconda. Per quanto riguarda invece di Italia, Europa, nel mondo dell'intelligenza artificiale sempre, da chi dovremmo difenderci secondo te e da chi invece dovremmo imparare? Dovremmo difenderci da noi stessi, perché siamo vittime del nostro stesso sistema. Ok? Dobbiamo imparare sicuramente dagli Stati Uniti per quanto riguarda la velocità. Non hanno una problematica che noi abbiamo interna. Privacy, i dati sono tutti in chiaro, per cui il sistema apprende più dati metti dentro, più lui apprende, più impara, più migliora. Dalla Cina, che poi alla fine è andata velocissima a creare la sua intelligenza artificiale alla velocità della luce. Noi siamo indietrissimo. Senti, ma quindi secondo te l'Italia sta perdendo un po' questo treno legato al mondo dell'intelligenza artificiale? Assolutamente sì, stiamo rincorrendo il treno. Ma di chi è colpa? La colpa è del sistema, della burocrazia e del sistema paese che non supporta le aziende che fanno intelligenza artificiale. Oggi non c'è una cultura del dato, non c'è una cultura specifica di intelligenza artificiale, non c'è una cultura dell'espansione dei data center, per esempio. Ho visto un servizio l'altro giorno sulla Cina, dove la Cina ha creato i suoi data center che sono autosufficienti dal punto di vista energetico. È un po' l'idea che io cerco di portare avanti. Questa intelligenza artificiale consuma tantissima energia elettrica, bisogna di produrla il più possibile. Ok, Allora fare tanti parchi solari può essere un'ottima con soluzione. sottostanti data center, per cui vai a riqualificare determinate zone, creando occupazione da un certo punto di vista, creando energia, facendo sì che ci siano dei parchi, dei data center specifici verticali su intelligenza artificiale. Oggi non li abbiamo.